E' come una brocca! Eheh! Bu... ...essa è.. ...oh ma mica ancora fatto!! ...wa da fai a fai fai... ...eheh.. Vi! ...gasi ha ragazzi ... ...oh ma không có mệt sẻ oltre la ... Lusci Bilion oltre? Oltre. I su me, gelma, ci avvicini. Hai tu, sei che mi sa be, ne yapa? Bia, un'imlo. Devam. Hai, sen deldi, sen deldi. Ahahah. Pistin, cittin. Pistin, cittin. Pistin, cittin, cittin. Sa be, dai. Dora, dai. Sì. grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti